se premi il grilletto firmi la tua condanna a morte è la sua basta che mi copri le spalle scappa finchè sei in tempo la sola cosa che mi terrorizza è l'idea di finire in galera perdiamo quota sosta senza di me non uscirai mai vivo da qui ti conviene collaborare guardami o le manette ai buoni se te la fai sotto ugualmente dalla paura sei patetico una grande avventura ai confini della civiltà sei fregato questo è il mio territorio non è il territorio di nessuno arctic blue